Questo sciocco è da sempre la mia borsa. Profanerei la mia intelligenza a sciupare il mio tempo con un imbecille così se non ne guadagnassi qualche cosa. Io so quello che valgo. Il nostro corpo è il nostro bel giardino e la volontà ne è il giardiniere. Ma siccome il Moro è un bastardo presuntuoso, ha preferito Michele Cascio a me come suo luogotenente. Se la bilancia della nostra vita non fosse in perfetto equilibrio tra la ragione e i sensi, noi tutti saremmo nel caos. Michele Cascio! Michele Cascio! Michele Cascio! Uno che baratterebbe l'anima per una sottana! Uno che non saprebbe nemmeno abbozzare un piano di battaglia! Io sono tuo amico e mi sento legato alla tua causa. Io odio il Moro e lo seguo solo per un mio scopo preciso. Riempi la borsa di denaro, camuffati e vieni al nostro seguito. Io non sono quello che sono. Si dice che il Moro abbia preso le mie veci nel mio letto. Non so se ciò sia vero, ma il solo sospettarlo mi fa agire come se lo fosse. L'amore di Desdemona per il Moro non potrà continuare a lungo, ma tu metti denaro nella borsa. Cassio è un bell'uomo, quindi insinuare nell'orecchio del Moro che Cassio ha troppa confidenza con sua moglie. L'infedeltà. Ora tocca l'inferno alla notte. Portare questo parto mostruoso alla luce del mondo. Cipro ci attende. (Ride)